Nulla va più. Grazie. 22. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 36. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 37. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 35, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 5, rosso, hai vinto Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 21, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 21, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 25, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 19, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Grazie 33, nero 33, nero Hai vinto Fate il vostro gioco, grazie 33, nero Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 9, rosso 9, rosso Fate il vostro gioco, grazie 9, rosso Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 17, nero Nero, hai vinto Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 16, rosso 16, rosso Fate il vostro gioco, grazie 16, rosso Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 20, nero 20, nero Fate il vostro gioco, grazie 20, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 21, rosso 21, rosso Hai vinto Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 33, nero 33, nero Hai vinto Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie Grazie a tutti.